in arrivo nel garage, nel garage ecco che rumore ma che cazzo cos'è? ah è l'equipaggiamento è la cassa la provi ma io non vedo eliminate non vediamo le francelle in movimento no comunque taggate perchè io no poi l'ho preso l'ho preso non ti lascio asciucco la balestra non ci credo raga quelli che erano raga quelli che erano via raga quelli che erano via si lancio l'uav vai capo chiediamo ricognizione una alla forza fattugliamento uav iniziato fai di foglia c'ho l'rpg se e e e e e muore se scende muore cioè se sale muore si arriva però mai yak se ti cazzi qui qui sopra bravo fantasista no vadi attenzione uav in rientro portato per fare rifornimento e ce n'è anche una 30 metri ovvi no le elimina no no era un prefire exa dp exa clan exa se non exa finto ok vediamo tenezza vero si squagliano gas in arrivo spostamento della zona sicura c'è uno c'è uno qui sotto si ce n'è due uno sopra la nostra chiorba mi sa con il cargo 30 metri est una ha aperto una porta c'è il fornaio con l'rpg abbiamo finito l'uav in fornaio con l'rpg si vabbè l'acca dell'altro si è fermato tutto ciò vaffanculo che palle vai a cacare tutto sei fermato no vabbim ma come si fa a giocare così? mi blocchi la visuale c'è da uscire c'è da uscire a terra a terra con l'rpg a terra è sotto l'rpg è sotto l'rpg è sotto l'rpg è sotto l'rpg di rpg il rpg è sotto il rpg è sotto l'rpg ciao vabbiamo a r2 raga passiamo l'rpg per favore Che qua forse non c'è nessun C'è una qualcuna Sono in quella casa, raga, dai Oh, che ci arrivano addosso Da lì Dio beh, sbagliato No, no, aspetta Le PG asserbatelo quando sono più vicini Coppiamo gli angoli noi, coppiamo gli angoli Che loro escono dalla casa Oddio, tiri nella finestra Bravo, bravo Fantasista No, scinti uno, a terra uno Usciti Mi hanno colpito Spruzzate, ragazzi, spruzzate Questi non armi che spruzzano Completate la missione Elina Non c'è credo, ho vinto Grandi, grandi, no, troppo forti Raga, raga Era un sogno per me vincere con la balestra Era un sogno Era un sogno Avevo il pallino, ragazzi C'era un pallino Ci vuole crede Da caricare, da salvare Io non l'ho fatto niente comunque Però Ezza, di Merlino Anche ammazzare lì Non è stata male Sì, vittoria con la balestra Non facendo un cazzo Capito È l'ultimo della parte C'era l'ultimo sdraiato Con l'intraggione Ma che non c'ho la M4 in mano C'ho la balestra Bella Basta, bene, bene Sono contento Sono contento Oddio buono Sono contento, Dario Però ho fatto 3 kill Cioè, talmente Inutile, inutile Non sono stato No, anche perché Quando